Ma sentirei di dirti che il viaggio cambia un uomo E il punto di partenza sembra ormai così lontano La meta non è un posto, ma è quello che proviamo E non sappiamo dove né quando ci arriviamo Trascorsi giorni interi senza dire una parola Credevo che fossi davvero lontano Se avessimo prima di quando partiamo Che il senso del viaggio è la meta e il richiamo E che ti voglio prendere Non esiste un luogo dove non mi togliermi E avrei voluto averti veramente E non sentirmi dire che non posso farci Avrei trovato molte più risposte Se avessi chiesto a te ma non fa niente E non posso farlo ora E se è così mental Non posso farlo ora